Tornante sinistro chiude, 30, sinistra 4 Tornante sinistro chiude, 30, sinistra 4 30, tuoi, alla zebra, destra 3, meno no 50, tornante destro sale no 30, destri, sinistra 3, più 50, tuoi, destra 6 40, tornante sinistro 20, destra 5 30, sinistra 5, per tornante destro 50, ritarda, sinistra 4, meno apre 30, tornante sinistro, sale, 6 largo 40, tuoi, ritarda, tornante destro In sinistra 2, gira, 50 Ritarda, sinistra 5, meno 70, poi Ai pali, destra 5, meno sconnessa 70, a re, destra 6 70, ai pali, sinistra 5 Stopper, tornante destro, chiude 30, tornante sinistro 50, poi, a re, destra 5, meno E sinistra 5, stringe interna 50, poi, tornante destro E tornante sinistro 40, tuoi, destra 3, apre no 20, destra sinistra 2, più 50, tuoi Destra 4, meno meno, sì In sinistra 5, 30 Destra 5, onda, in sinistra 6 20, destra 6 30, sconnessa, sinistra 6 40, destra 6 30, palo rosso, destra 5, meno meno, no 30, sinistra 4, meno sì Per destra 0, apre E sinistra 3, più corta 30, al cartello, sinistra 3, meno meno In destra 6, in sinistra 6, meno 70, poi, destra 5 In sinistra 3, meno Destra 5, in sinistra 5, no E destra 3, più In sinistra 6, 30 Sinistra 6, sudosso 30, poi, destra 5, meno meno 40, miei Sinistra 4, meno sconnessa E destra 4, meno meno In sinistra 3, meno meno, no In destra 4, più gira In destra 5 In sinistra 4, meno E destra 5 In sinistra 5, in destra 5, meno In sinistra 5, meno meno, sporca 30, stop Sinistra 3, sì In destra 3, più apre 30, sinistra 6 In destra 3, più In sinistra 4, meno In destra 6 In sinistra 3, meno Su destra, su sinistra In destra 6 30 In destra 5, meno 3,51 1, meno In destra 7, meno In destra 5, meno In destra 5, meno